26 luglio, preghiera del giorno a Sant'Anna. Chiediamo ora il miracolo attraverso l'intercessione della madre, della Madonna. I santi Gioacchino e Anna sono stati i genitori terreni della Beata Vergine Maria. Sant'Anna viene spesso invocata in tutto il mondo, poiché è considerata la patrona delle madri di famiglia, delle vedove ed è anche invocata nei parti difficili e contro la sterilità coniugale. Possiamo chiedere a lei anche di proteggere i nostri figli. Ecco una splendida supplica che possiamo recitare a Sant'Anna per ricevere da lei appunto protezione, ma soprattutto di vedere esaudite le attese del nostro cuore. Una bellissima preghiera da recitare in questa giornata dedicata alla Santa, ma anche in altri giorni. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Dolce Madre della Madre di Dio, Sant'Anna, Donna della Fede, in te l'attesa dei secoli giunge alla soglia del mistero. Tu sei l'alba che prepara il giorno dell'incontro. Tu, la speranza che si apre al compimento. Tu, la vigilia delle nozze in cui cielo e terra si sono incontrati in tua figlia Maria, arca dell'Alleanza e terreno dell'Avvento di Dio fra noi. Intercedi per noi, perché come te siamo fedeli nell'attesa, uomini e donne di speranza aperti al dono dell'Eterno. Docili nella fede e generosi nell'amore, col tuo amore di Madre della Madre di Dio. Chiedi a Cristo di esaudire le attese vere del nostro cuore e accompagnaci nel seguire Lui, luce della vita, nella fedeltà di ogni giorno verso i pascoli della bellezza eterna, dove con Maria e tutti i santi ci attendi anche tu, nella gioia senza ombre e senza tramonto della Patria e del Cielo. Amen. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. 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 Grazie a tutti.